tutti, è un piacere ritrovarvi, come sempre, qui su questo canale. Vediamo se ci raggiunge anche qualcuno che è interessato di radiestesia, qualche amico del canale. Questa sera ho intenzione di parlare dei rapporti di amicizia e di agire per riequilibrarli, armonizzarli e per predisporci a incontrare le persone più giuste per noi, per il nostro cammino, per il nostro percorso, ma anche le persone che invece non sono adatte, insomma, riuscire a creare una vibrazione energetica tale per la quale le allontaniamo. Io sono comunque qui, questa registrazione rimarrà sul canale. Buonasera Marietto, aspettiamo altri amici che decideranno di raggiungerci e di trascorrere del tempo insieme qui su questo canale. Questa sera ricordo che si parla di radiestesia interattiva, faremo un protocollo per armonizzare i rapporti di amicizia. Certo, siamo dopo le feste, abbiamo trascorso del tempo insieme ai nostri cari e in questo tempo abbiamo potuto anche vivere in qualche modo le relazioni con gli altri e possibilmente riuscire a percepire, a capire qualcosa. Ciao Vincenza, buonasera. Vediamo se si collega ancora qualcuno. Nel frattempo vi ricordo come sempre di iscrivervi al canale del Marietto Veneziano, di iscrivervi anche a questo canale se ancora non lo avete fatto, di raggiungerci nei gruppi di Facebook di cui trovate il link in descrizione e se vi va, di seguire anche un percorso di formazione che ha una cadenza settimanale, di raggiungerci anche sul gruppo Telegram. Anche di questo gruppo troverete il link in descrizione sotto questo video. Bene, allora, come dicevo, questa sera parliamo di armonizzare i rapporti di amicizia. È un tema molto particolare perché mentre per esempio i parenti, scusatemi, i parenti o comunque i nostri congiunti non li scegliamo, o almeno apparentemente non li scegliamo in questa esistenza, capitiamo, nasciamo all'interno di una famiglia, di un nucleo familiare. Buonasera Antonio, ciao, grazie. Dunque non abbiamo la sensazione di averli scelti veramente, sebbene in realtà sia già un percorso predisposto al momento della scelta, no? Della futura incarnazione. In questo senso i parenti e comunque le persone congiunte all'interno della nostra famiglia, dunque genitori, fratelli e sorelle, avranno un ruolo molto importante. Ciao Claudia, un ruolo molto importante poiché ci permetteranno di sperimentare opposizioni ma anche limiti e di vedere molto da vicino alcuni aspetti del nostro carattere, di provare intensi fastidi ma anche intensi sentimenti, ed è questo che poi ci permette appunto di conoscere un po' quali sono gli ambiti in cui dobbiamo lavorare. Pensiamo anche solo ai rapporti con i genitori, che spesso dagli psicologi sono la fonte di tutti i nostri guai. Vabbè, adesso ovviamente ironizzo un po' su questa cosa, ma chiaramente ha un perché molto importante questa cosa, perché appunto nei primi anni riceviamo un fortissimo imprinting e non solo l'imprinting che poi ci plasmerà e formerà un po' tutta una serie di relazioni e modi di entrare in relazione
che vivremo e che sperimenteremo nella nostra esistenza, ma farà anche leva sugli aspetti più problematici che in seguito andremo ad analizzare o a migliorare, a correggere. Dunque la famiglia ha un grosso peso, ma è anche di natura karmica, dunque come anche certi incontri e certe amicizie, assolutamente. Eh, Però la sensazione che abbiamo per quanto riguarda le amicizie è differente, non viviamo le amicizie come un qualcosa che è al di là della nostra volontà, ma qualcosa su cui appunto abbiamo una specie di influenza, una forma di scelta o di arbitrio. Ciao Anna. Dunque, e questo è vero, ed è in fondo una famiglia di elezione. Dunque, ciao Sara, ciao Tiziana. Dunque, se la famiglia dove noi nasciamo è una famiglia che, ripeto, ciao Valeria, non abbiamo la sensazione di scegliere, almeno in questa incarnazione, gli amici sono la famiglia di elezione. Per molti appunto, è un qualcosa di molto importante, il rapporto d'amicizia è sicuramente qualcosa di forte e che può sicuramente insegnarci molto, anche sulla fiducia che possiamo nutrire per il prossimo e la nostra capacità di metterci in relazione in modo corretto. Allora Anna, i consulti per le sibille, cartomanzia in generale, sono destinati al venerdì sera. Nella diretta del martedì generalmente mi occupo di radiestesia interattiva, il che significa che eseguiamo insieme un protocollo per andare a lavorare su alcuni aspetti, sono serate a tema, questa sera per esempio il tema dell'amicizia. Se vorrai più che un consulto, una domanda, rivolgermi una domanda per una risposta, vedremo insieme venerdì sera tra le 20:30 e le 21, dove potrai chiamarmi in diretta poi al numero 347 8702 622. Prendete già nota, così venerdì arrivate pronti. Dunque, questa sera stiamo parlando di amicizie e di come possano influenzare il nostro percorso, sia in positivo sia anche in negativo, e dunque sono fondamentali per riconoscere alcune dinamiche dentro di noi, per capire quanto siamo forti nel mantenere le nostre posizioni, nel mantenere magari anche questo imprinting che abbiamo ricevuto dalla nostra famiglia. Dunque è in fondo un campo di prova per noi, per riuscire a fortificare anche le nostre naturali convinzioni, ma anche ampliarle. Noi riceviamo infatti tutto un background molto strutturato, e nel tempo diventa un po' anche la nostra gabbia, sulla quale poi verremo a lavorare e avremo sicuramente da lavorare. E le amicizie ci mostrano altri aspetti, cioè l'individuo ha delle tappe fondamentali. Le prime sono assolutamente l'auto-individuazione, dunque mentre nei primi anni non si percepisce una separazione con la madre, in un certo senso continua un legame simbiotico, nonostante sia stato reciso il cordone ombelicale, dipendiamo totalmente dalla cura e dalle attenzioni dei nostri genitori. Pertanto in quella fase non c'è ancora un'evoluzione dell'io, che comincia a ricevere invece una spinta individualistica quando verso i 4, anche dopo i 3, in alcuni casi, 3-5 anni, entriamo nella fase del mio, è una fase molto egoistica in cui i bambini affermano una proprietà, un possesso, cominciano a stabilire una serie di confini tra ciò che rappresenta loro stessi e gli altri. E dunque
attraverso tutta una serie di fasi evolutive poi ampliamo sempre il nostro raggio d'azione. Perciò prima siamo concentrati e ancora una cosa sola, un po' con la madre e il grembo materno, al momento poi delle prime fasi, cioè del momento in cui cominciamo a ricevere una certa autonomia, riusciamo a muoverci, a spostarci, a mangiare da soli, cominciamo ad ampliare un po' il cerchio dentro il quale ci muoviamo e interagiamo per conoscere un po' il mondo. Ciao Monica. Ciao Livio. Perciò mano a mano che cresciamo si estende questo cerchio, ma non si estende soltanto da un punto di vista fisiologico e psicologico, ma anche da un punto di vista occulto, cioè il nostro campo energetico comincia a sondare altri mondi. Nella giovane età siamo sicuramente molto più disposti e più facilitati, per esempio, ai viaggi astrali, a determinate esperienze anche extracorporee. Non so quanti di voi ricordano com'era facile da bambini sentire di precipitare, cioè di avere quella sensazione di cadere dentro il proprio corpo prima di risvegliarsi o di risvegliarsi improvvisamente proprio immaginando di precipitare. Questo era il classico segnale di quanti viaggi astrali vengono fatti in giovane età. È proprio un periodo in cui anche a livello proprio energetico occulto abbiamo tantissima energia e questa energia poi anche nell'adolescenza con lo scorrere per esempio di tutti i canali energetici, soprattutto di matrice sessuale, che si risvegliano e si attivano, capitano fenomeni molto interessanti dal punto di vista occulto e infatti nei trattamenti spesso quando facciamo la radiestesia interattiva parliamo di poltergeist perché sono fenomeni di natura psichica che sono attivati non solo dalla forza psichica molto forte degli adolescenti, ma anche col contributo di entità nell'astrale che sono incuriositi e che si cibano di questa energia molto dirompente. Dunque, come vedete, abbiamo molte fasi che non esistono soltanto dal punto di vista fisico-biologico, ma anche proprio dal punto di vista occulto. Allora, perché tutto questo preambolo? Per dire che al momento in cui poi interagiamo con un mondo esterno e con altre persone, misuriamo altri parametri che sconfinano rispetto il cerchio, diciamo così, all'interno del quale i punti di incontro, i punti comune base che uniscono e tengono insieme un nucleo familiare ci circoscrivono. Andando al di là riusciamo a vedere anche le dinamiche della nostra famiglia. Ciò non potrebbe avere luogo senza un confronto, infatti la possibilità di percepire anche il tipo di famiglia o il tipo di rapporti che abbiamo all'interno della famiglia, oltre a dipendere da un senso di giusto o sbagliato che è innato dentro di noi e che di fronte a certi accadimenti all'interno del nucleo familiare si attiva e ci fa sentire che forse magari questa cosa non è proprio tanto normale, però non avendo parametri di confronto non riusciamo a giudicare una vicenda o una situazione ed è soltanto nel momento in cui abbiamo modo di osservare altre realtà che tramite questo paragone ci rendiamo conto e prendiamo coscienza di alcune dinamiche. È chiaro che poi dobbiamo anche fare un distinguo sul fatto che all'età dell'adolescenza in particolar modo o comunque prima dell'età matura non solo le altre famiglie o le altre realtà sono da stimolo, ma possono anche innescare meccanismi di invidia o gelosia in un certo senso. Dunque all'inizio che noi entriamo in contatto con delle pulsioni molto forti e che impariamo a gestire. E queste pulsioni e queste emozioni molto forti sono attivate proprio e attirate anche da questo mare di energie che si muovono e che contribuiscono alla maturazione
del nostro sviluppo e della nostra crescita. Così come quando si forma la luna nel cielo, riceve una spinta in crescendo dopo la luna nuova, in un certo senso, le spinte anche dal punto di vista magico, occulto, di quelli che sono i rituali o la ritualistica, sono sicuramente molto più importanti quando c'è il passaggio proprio immediato da una fase all'altra. Così anche noi quando passiamo, scusate, attraverso una nuova fase evolutiva, la spinta iniziale è molto più forte rispetto a quella che prosegue poi nel tempo e che precede sicuramente qualche altra fase. Infatti noterete che prima di una grandissima trasformazione o di un grande avvenimento c'è una sorta di quiete, e questo avviene comunque sempre, è sempre a manifestazione e coerentemente rispecchia ciò che avviene anche a livelli sottili. Dunque tutto ciò che noi possiamo osservare come reale e certo in questo campo diciamo più materiale, risponde anche come legge occulta nei mondi spirituali e nei regni superiori all'occhio invisibile. Dunque il libro della natura ci torna sempre utilissimo. Torniamo però all'argomento amicizia. Come ho detto, è attraverso il confronto che noi riusciamo poi a individuare non solo meglio chi siamo, e anche a individuare bene la rete nella quale siamo circoscritti, cioè il tipo di struttura di tipo familiare anche che ci raccoglie e ci condiziona. Per questo le amicizie sono estremamente importanti, ma è estremamente importante tener fede a se stessi e imparare attraverso le amicizie anche a capire chi siamo. Molti sono tentati a adattarsi in base alle amicizie che hanno e un po' si plasmano, no? Finiscono con, tramite l'emulazione, a conformarsi a quello che è poi lo stile o il modo di essere di qualche altra persona. Questo, mentre per certi versi può sembrare una debolezza, in realtà è un modo di acquisire che, se usato positivamente, anche secondo le indicazioni della programmazione neurolinguistica, ma anche dei sistemi emulativi, sono sicuramente degli spunti interessanti per formarci in modo ottimale. È chiaro che poi dobbiamo saper discernere e saper scegliere chi imitare, chi emulare, ed è questo che spesso non avviene con diciamo il giusto discernimento. Dunque il ruolo delle amicizie è molto importante nella formazione dell'essere umano, non solo perché, come ho detto, ci permette di specchiarci e di vedere degli aspetti di noi, ci permette anche di migliorarci, qualora però appunto siamo consapevoli anche dei nostri propri limiti. Dunque dobbiamo riconoscere e imparare a riconoscere quali sono le amicizie veramente più giuste per noi, imparando ad ascoltare le nostre sensazioni di benessere, di serenità o di tensione, di disarmonia, e di non ignorarle soltanto perché ci è stato magari insegnato o imposto un perbenismo dove dobbiamo per forza volerci tutti bene. Certo, accettiamo tutti per quelli che sono, perché quando accettiamo tutti per quelli che sono, anche noi saremo accettati per quello che siamo, ma non ci obbliga niente, nessuno, a stare per forza con persone che alla fine non ci fanno bene, non ci giovano. Dunque oggi, e la faccio corta perché altrimenti sbrodoliamo, oggi parleremo e armonizzeremo i rapporti di amicizia, proprio perché per qualcuno sono vissuti alla stregua di rapporti quasi di parentela, ma una parentela d'elezione che per certi versi può essere anche più importante, non me ne vogliano i parenti, ma è così.
E dunque che, spero con questo, trattamento appunto che, impareremo a dire i giusti no, a tenere accanto le persone che veramente sono da stimolo per la nostra crescita, a lasciare andare le persone che non ci fanno bene e, ad accettare le lezioni che comunque gli insegnamenti che, comunque dalla divina provvidenza ci provengono anche dagli incontri, tra virgolette, "sbagliati". Comunque ci vogliono sempre insegnare qualcosa. Ma appunto restiamo aperti alla comprensione, all'apprendimento e a tempo debito lasciamo andare, impariamo l'arte dell'impermanenza, dove tutto è di transito, compreso noi. Bene, carissimi, se volete fare i passaggi insieme a me, sfoderate i vostri pendolini. Se invece vi volete, semplicemente godere il trattamento, mettetevi comodi e rilassatevi. Questo è importantissimo perché nel momento in cui abbassiamo le nostre onde cerebrali, siamo più ricettivi alle programmazioni di tipo positivo ovviamente, perché questo è quello che cerchiamo di fare. D'accordo, siamo pronti? Allora cominciamo. Chiedo al mio sé superiore, alle mie guide, ai miei maestri spirituali, alle intelligenze delle gerarchie angeliche cabalistiche e ai dottori spirituali di rimuovere da tutti i presenti, da tutti i partecipanti e da tutti coloro che guarderanno questo video tutte le emozioni, le energie e le vibrazioni negative collegate alle amicizie e collegate magari anche ad alcune esperienze che non sono state positive. Dunque chiedo appunto che vengano guarite queste cose, rimosse e inviate, trasformate alla divina provvidenza. Grazie. In questo momento stiamo rimuovendo in direzione antioraria. Penso che avrete capito quando ho detto chiedo di rimuovere che dovevamo andare in antiorario. Ok, ha quasi perso il suo moto circolare. Ok, procediamo con la seconda fase, facciamo così così vedete il pendolino. Chiedo al mio sé superiore, alle mie guide, ai miei maestri spirituali, alle intelligenze delle gerarchie angeliche cabalistiche e ai dottori spirituali, di immettere nelle persone che stanno guardando questo video le vibrazioni migliori per riuscire ad armonizzare i rapporti di amicizia che hanno già in corso, per riuscire a capire se stessi nel modo migliore anche attraverso i rapporti di amicizia, per riuscire a individuare quali sono gli amici più giusti per il proprio percorso e di riuscire ad apprezzare ed accettare le lezioni che provengono dai rapporti di amicizia più equilibrati.
Okay, ha perso il moto circolare. Adesso andiamo in senso antiorario. Chiedo al mio sé superiore, alle mie guide, ai miei maestri spirituali e alle intelligenze delle gerarchie angeliche cabalistiche di rimuovere, rilasciare trasportare nei giusti piani spirituali a cui appartengono tutti i poltergeist, le larve, gli schemi mentali, le, entità negative, demoni, gli angeli caduti, tutte le entità del basso astrale che deviano il tipo di amicizie, guastano i rapporti, creano tensioni, disarmonie e conflitti, invidie, gelosie e tutto quello che rende difficoltosi e disonesti, scorretti i rapporti di amicizia. Chiedo appunto che tutte queste entità vengano guarite dai dottori spirituali e che vengano inviate nei giusti piani di esistenza e che lascino dunque il campo fisico, mentale, astrale, di tutti coloro che guardano il video, che, lascino anche tutti i luoghi in cui le persone che guardano questo video, sostano, vivono o incontrano appunto, i loro amici e, vivono appunto le loro amicizie. Grazie. Ci siamo quasi. Okay, adesso procediamo in senso orario e andiamo a, colmare i vuoti che, abbiamo lasciato appunto chiedendo la rimozione di tutte queste cose, e dunque non possiamo lasciare dei vuoti senza dare un'indicazione, perché potrebbe essere comunque deleterio. Dunque chiedo alle intelligenze delle gerarchie angeliche cabalistiche, chiedo al mio sé superiore, alle mie guide, ai miei maestri spirituali e chiedo ai dottori spirituali di riempire il vuoto lasciato dalla rimozione di tutte queste cose che abbiamo fatto appunto nel passaggio precedente, con energie e vibrazioni di armonia, pace, serenità, consapevolezza, empatia, dialogo costruttivo, comprensione, capacità di auto-osservazione, energie necessarie per un equilibrato giudizio del sé e correzione del sé. Chiedo inoltre che venga dato appunto il coraggio a tutti di allontanare con il giusto rispetto, con la giusta delicatezza e con nel modo migliore le persone che non sono più adatte al nostro percorso,
e di però imparare e colmare, darci la possibilità e le vibrazioni giuste per attirare le persone più adatte alla nostra crescita, nel modo migliore possibile per tutti coloro, insomma, che guardano questo video. Grazie. Siamo quasi alla fine. Benissimo, adesso il pendolo come vedete oscilla avanti e indietro, non gira più, segno che ha concluso il suo lavoro e spero appunto che questo trattamento radiestesico vi faccia del bene, ci faccia del bene, pure alla sottoscritta, che ci permetta appunto di avere il giusto discernimento riguardo le amicizie, ad intessere rapporti sani e insomma tutto il resto delle cose che sono state chieste durante il trattamento. Dunque, mi raccomando, iscrivetevi al canale del Marietto Veneziano, iscrivetevi a questo canale se ancora non lo avete fatto. Noi ci vediamo venerdì alle 20:30 con una sorpresa, ma non vi dico niente. Dunque, ci vediamo venerdì e vi auguro un buonissimo proseguimento. Veniteci a trovare anche nei gruppi Facebook, anche sul gruppo di Telegram, dove stiamo facendo un percorso molto bello per la preparazione della personalità magica, dunque è aperto a tutti, se volete raggiungerci siete i benvenuti e dunque per questa sera è tutto. Mi raccomando, vi aspetto venerdì, sorpresa, venerdì sera. D'accordo, vi ringrazio tantissimo e ci vediamo appunto con la diretta venerdì sera, altrimenti su questo canale tutti i giorni con l'oroscopo di matrice lunare tratto dalle antiche tavole di Rutilio Benincasa, perciò un oroscopo che ha origine e un'estrazione magica alchemica che proviene dal 1500, anno in cui è cominciato la sua divulgazione, ma è nota da ben prima. Le storie che sto leggendo tratte dal libro di Franz Bardon, Frabatto il Mago, dunque mi raccomando ogni sera alle 18 e sui gruppi Facebook con altri scambi anche di radiestesia radionica, mi raccomando, vi aspettiamo. Vi ringrazio tantissimo, vi auguro una buona serata. A presto, arrivederci, alla prossima. Ciao ciao.